Vittime pascalie laudes immolent cristiani, agnus redimit oves, Christus innocens patri, reconciliavit peccatores. Mors et vita duello confixere mirando, dux vitae mortus regnat vivus. Dic nobis Maria, cui vidisti in via, sepulcrum Christi viventis et gloria vivi resurgentis. Angelis costestes, studarium et vestes, surrexis Christum spes mea, precedit suo in Galilean. Scimus Christum surrexisse a mortuis bere, tu nobis victorrex miserere. Amen. Alleluia. Alla vittima pasquale l'odi innalzino i cristiani, l'agnello e il greggio arredento, Cristo l'innocente, i peccatori col Padre riconcilia. Morte e vita si sono battute in duello impressionante. Il Signore della vita morto, vivo trionfa. Racconta, Maria, che hai visto sulla strada? Il sepolcro del Cristo vivente e la gloria ho visto di Lui che risorge. Ho visto i testimoni angelici, le vesti e il sudario. La mia speranza, Cristo, è risorto. Aspetta i Suoi amici in Galilea. Sappiamo che Cristo, davvero è risorto dai morti, di noi, Re vincitore, abbi misericordia. Amen. Alleluia. No, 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 no. Grazie a tutti. Non, Mum, Luca, che sei a lui. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.